4 agosto 1961. Nasce a Honolulu Barack Obama. Di padre keniota e madre originaria del Kansas, vive nella prima infanzia per qualche anno a Jakarta, in Estremo Oriente. Tornato negli Stati Uniti, studia alla Columbia University, specializzandosi in scienze politiche con indirizzo internazionale. Eletto nel 1996 al Senato dell'Illinois, conquista notorietà come liberal, impegnandosi in particolare a favore delle classi disagiate e delle minoranze che vivono soprattutto a Chicago. Nel 2000 tenta la corsa al Senato federale, ma viene sconfitto. Dopo un intenso, ispirato discorso programmatico alla Convention Democratica, proiettato dai media sulla scena nazionale, nel 2007 si candida alla presidenza, in serrata competizione con Hillary Rodham Clinton, giudicata favorita nella corsa alla nomination. Ma l'outsider ottiene maggiori consensi dell'ex First Lady. Partita alla campagna elettorale contro il repubblicano McCain, Barack Obama vince anzitutto la sfida della comunicazione, grazie al sapiente utilizzo dei media e in particolar modo con l'uso innovativo di blog e social network, che gli permettono anche un'imponente raccolta di fondi. Conquistata la Casa Bianca, il Partito Democratico rafforza anche la maggioranza sia al Congresso che al Senato. In due secoli e mezzo, per la prima volta, un afroamericano rappresenta l'intera nazione statunitense. Yes, we can, sì, possiamo, da slogan elettorale diventa un sogno realizzato.